Dolce Vita per me è il calore della gente e dei gusti. Dolce Vita è autenticità. Bellezza. Dolce Vita è un saleto. Where everything is a dream. Where people are unforgettable. Dolce Vita è il sale nei capelli, il vento sulla faccia. Dolce Vita è la Puglia, che mi fa innamorare. It's real. È quel calore che fa innamorare tutti. Dolce Vita è... Brock! Brock! Energy. Dolce Vita è un pollicino. Dolce Vita è brillante. Serio? Dolce Vita è... Spaghetti! Glamour, glamour, glamour. Dolce Vita è complicità. Dolce Vita è un momento. Dolce Vita è la mia Dolce Vita. Dice Vita è un po' di più! Ma che poteva... un po' di più! Ecco! Quasi!